A bozza Quando ero giovane, l'amante della mia fidanzata, a suo tempo mia promessa sposa, gracidò come un rospo nella fogna e mi disse sghignazzando T'ho fatto o cornuto, così è la vita a bozza. Io lo odiai. Poi conobbi il vizio e la virtù, il lusso e lo squallore, il successo e il fallimento. Per anni folleggiai incosciente e solcai barratri di dolore, conobbi il bello e il turpe, ma grazie al mio vissuto non odio più il gracidio dei rospi. Grazie a tutti.